E' duro duro tuttu Secondo me è uno degli migliori supereroi Non mi piace tanto Batman nei film e nel cartone Però come supereroi è molto bello Perché sembra uno che è tutto vestito di nera sembra uno cattivo Invece dopo scopri che è uno buono e però tutta la città lo contrastano Anche se fa del bel Malvagio Eh viene tipo considerato malvagio però è buono Sì, Superman Sì, Wonder Woman Sì, Catman Catman non è triste Catwoman, scusate Catwoman, sì Mi piacerebbe per un gatto Mi piacerebbe per un gatto Mi piacerebbe per un gatto Per un gatto persona Valeria Sembra cattivo ma il gatto è buono Quello Catwoman era bello Quello Catwoman era bello Quello era abbastanza Cattuoman non mi piace Cattuoman non mi piace Non mi piace Non ti vede Patricia Troppo biondo Superman non è tanto bello Poi la cosa più terribile al fondo ecco Si toglie gli occhiali Si cambia vestito Mette un po' l'acconciatura per bene Per far sì lunga Tadadadad E' andato Superman E' né o se no Ma Clark dove sei stato? E' arrivato Superman Ma che cazzo Siete ciechi? Io questo Immagino sempre Si cambia Soltanto si toglie gli occhiali E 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 si toglie gli occhiali Che cazzo di sopranoi dovrebbero rappresentarmi? Guarda a casa faccio la cacca Cattivissimo E' un po' l'acconciatura E si toglie gli occhiali E si toglie gli occhiali Che cazzo? Tu sei Superman Troppo buono Che? Troppo buono Sembra uno buono buono Troppo la mia Dopo viene da cattivissimo Cattivissimo Oddio L'ho dovuto vedere con la cattivissime 1 Dietro A scuola Perchè? Perchè? Perchè ero ancora un professore Ho mai visto questa professore Però Ho venuto uno straccio Senti quelli Che parlavano Di cose stupide Senti che erano aiutati Cazzo vai? Dechico Ancora quella gira Sì Ma quella la ricco Siamo uno zoom alla vecchia Che giro a 10 anni Non lo so io Vabbè Non dovrò smaltire grassi in eccesso Sì Tutto quello che sei mangiata Sembra Non dovrò smaltire grassi in eccesso Sì Non dovrò smaltire grassi in eccesso è una stronza esco male quando sto col cappuccio non te neanche lo ti vedi lo so, è questo che fa male ma che scovereggiate ma storca puttina dite buon anno buon anno e rompete con i fuochi d'artificio e ieri, punto, a mezz'arte no, ieri già alle sette sparavano eh sì qua in campo sportivo tipo alle dieci sparavano alle dieci però non so, allora dai su, proveranno i fuochi d'artificio poi dopo ancora continuavano ma che c'è la prova poi dopo lì sotto hai visto? oh per cristo che era acceso quello? sono stati quei due stronzi laggiù guarda che pezzi di merda speriamo che quelli affugano insomma, insomma fagli una foto più benissimo oddio, arica, arica è è è è Grazie.